Questa terza corsia in A4 sa da fare, Friulia ci crede. Parola del suo presidente Eddie Snyder, intervenuto nella bufera politico-amministrativa sulla realizzazione dell'opera di questi giorni. La finanziaria regionale vuol portare in porto l'annosa trattativa economica che ora totalizza una spesa presunta di 2 miliardi e 250 milioni di euro. Sul quaderno dei conti sono segnati 900 milioni della Cassa Depositi e Prestiti, il miliardo variamente diversificato della BEI, la Banca Europea di Investimento, e i restanti 350 milioni che dovrebbero arrivare da un pool di banche. Quaderno delle buone intenzioni che Friulia vuole trasformare in realtà, ovvero in contratti entro settembre, pena lo sforamento dei tempi. Per questo entro giugno sarà pronta un'edizione rivista e corretta ai mutati scenari e condizioni finanziarie del bando di gara. Le condizioni ci sono, Friulia vuole andare avanti, ha detto Snyder. Buonasera, primo passo verso la fusione tra Acegas, APS ed ERA, la multi-utility leader nei servizi ambientali, idrici ed energetici dell'Emilia-Romagna. A Padova è stata sottoscritta una lettera di intenti per lo sviluppo del progetto di aggregazione tra le due realtà. Uno dei punti più spinosi della fusione, che dovrà essere conclusa entro 3 mesi, riguarda la sede legale del nuovo gruppo. Acegas APS la vorrebbe a Trieste, ma questa ipotesi non è condivisa da ERA. Gli altri servizi. Presentato a Tarvisio il collegamento ferroviario Udine-Villacco. Sviluppato attraverso le risorse finanziarie stanziate con il progetto UE Micotra, il nuovo servizio, avviato sperimentalmente per il momento sino al 2013, propone 2 coppie di treni giorno gestiti dalla FUC, Ferrovie Udine Cividale, e dalle OBB, le Ferrovie Federali Austriache. Sul treno sarà possibile portare biciclette al seguito. Il collegamento ferroviario Udine-Villacco dispone poi di comode coincidenze con Vienna e Monaco dal lato austriaco e con Venezia e Trieste da quello italiano. Di nuovo al centro della polemica il settimanale cattolico Vita Nuova, organo della diocesi di Trieste, e il mondo cattolico della città torna in fibrillazione. All'origine una lettera del vescovo Monsignor Crepaldi in cui definisce la precedente direzione del giornale lontana dalla dottrina della Chiesa cattolica, un giudizio pesante che indirettamente tira in ballo anche il precedente vescovo della città, Monsignor Ravignani. La Curia ha quindi attaccato il quotidiano Il Piccolo, accusando l'articolista che ha dato conto della lettera del vescovo di essere artefice di una manovra denigratoria. Col giornalista, la Curia ha messo all'indice anche 6 personalità cattoliche intervistate, tutte critiche nei confronti dell'attuale guida della diocesi. Margherita Hack compie 90 anni di studi, di passione e di battaglie anche. Qual è la battaglia che si fa ora? Ma ora per i diritti civili forse, che spesso sono violati, come la legge 40, come le coppie di fatto, omosessuali e eterosessuali, che non hanno gli stessi diritti delle coppie ufficiali. Prima donna a diventare direttore di un osservatorio astronomico, quello di Trieste, Margherita Hack non esita a spronare le ragazze. Spesso le donne hanno poca fiducia in sé, si tirano indietro quando si dovrebbero buttare avanti. E prima di chiudere il consueto sguardo alle previsioni del tempo a cura dell'Osservatorio Meteo regionale. Nel corso della giornata cielo in prevalenza nuvoloso con rovesci diffusi e temporali sparsi. Le piogge saranno in genere abbondanti ad ovest, intense a est. Sulla costa soffierà libeccio sostenuto. Bene, abbiamo concluso. Grazie a tutti dell'attenzione e buonanotte.